Questo è fuori. Il gladiatore che esce dalla piscina. Guardalo che rinasce. Via Mario, via. Scusa. Ma che si ribalta, che cupa. Via, via che gira da qui quel schia, oh! Ah, va di là, più Bella Mario! Sei tremendo, via che non ci vedo. Figa, che effetto vederlo così però, eh? Basta poco. 350 quintali di scavatore, guardalo lì. sarà 3,90 adesso. Sì. Questo è più pulito degli altri, c'è una corrente. Oh mamma, se l'hai cussato. Bastardo! Io cane che preso là, ma sai che corrente che volevi io bastardo? Guarda che lì appena questo. Quanto corrente nervoso. Poi Lorenz sono qua a fare da palantoliere io. Con me? Bella storia. Devo andare su l'acqua, metterle sotto. Andiamo giù a mettere un mare giù. Qua, i miei amici, ormai si sono visti qua. Grande Mario. Io non c'ero, sono stamattina si chiude per la palafrante, no, fa.
Tanto non è nostro. Mamma che disastro.